Musica Musica La gore al centro Non c'è nulla nessuno Al fine che va lì Il passato è da gol One more time Il gol del limolese Non ha aspettato Officiale Il gol del limolese che sblocca la partita al ventottesimo Una posizione molto interessante E' un gol E' un gol di limolese E' un gol di limolese per fare la battuta, l'ha parata, vedi con i brazzi, si castreggia molto bene, palla in mezzo, aggancia Mattiolo, la prima attrazione di gioco, il risultato partiale, il molese, 1-0, questi i risultati dagli altri campi, grazie a tutti. Grazie. Grazie. Grazie.